Camayala Samuelino Remma sbudellata no ho sbagliato sono entrato di dentro Allora a sinistra c'hai il drop eh? Allora Frank passa passa Che dici? Vai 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 sfila sfila non ti accia C'è il sartreallo Qui attenzione eh? Maiala ma lì è tremendo eh! Ho visto Filippo attraverso Tutto a posto tutto a posto eh? Tutto tranquillo Sono cascato Non è il botto No no ma oh! Allora che ci fa? Grazie! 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 Grazie.